Apro questo video anche con un po' di imbarazzo, c'è una notizia veramente bella, per quanto mi riguarda. Ho ricevuto un premio come divulgatore. Hai appena ricevuto il premio per la divulgazione ed informazione sul web Gold Limonity. Questo riconoscimento ha il compito di dare risalto a tutti coloro che, come te, contribuiscono a migliorare Internet quale strumento di informazione contrapponendosi alle fake news. Grazie. L'augurio è che tu possa continuare a produrre contenuti di qualità, veritieri e verificati come hai fatto finora, caratteristica che contraddistingue tutti i vincitori del premio, perché questa è la quinta edizione e io sono il quinto premiato da questo premio. Salutandoti, speriamo che apprezzerai questo riconoscimento esponendolo e mostrandolo alla tua community. Limonity, febbraio 2020. Siamo in marzo, è arrivato leggermente tardi per colpa di questa quarantena, quindi sì, sono molto fiero di averlo vinto e sono fiero del lavoro che sto facendo su YouTube. Dopo questa fantastica introduzione andiamo a parlare di quello che è il vero argomento di questo video, che è un argomento che ho già trattato in uno dei miei primissimi video e quindi andiamo a rispolverarlo oggi. Se vi ricordate, e se non ve lo ricordate lo trovate qui in alto a destra, in quel video ho parlato di Herbalife, una società che ha una catena di vendita un po' sospetta. In particolare vi avevo parlato dello schema Ponzi, che deve il suo nome al suo ideatore che è un noto truffatore. E quindi, come sempre, andiamo ad affibbiare un nomignolo ai truffatori. Quest'oggi parliamo di Carletto. Tra l'altro è curioso sapere che il suo vero nome sarebbe Carlo Ponzi, però è stato ribattezzato Charles Ponzi perché è emigrato negli Stati Uniti. Nasce a Lugo di Romagna nel 1882 e il suo vero nome, perdonatemi se lo leggo ma sarebbe abbastanza difficile da ricordare, è Carlo Pietro Giovanni Guglielmo Tebaldo Ponzi. Nasce in Romagna ma cresce a Parma, città abbastanza florida dal punto di vista dei truffatori, anche perché da Tanzi a Ponzi manca poco. Se non l'avete capita, sempre video qui in alto a destra. Si sposta a Roma per fare l'università alla Sapienza e matura insieme ad alcuni suoi compagni studenti l'idea che l'università è solo una vacanza di 4 anni. A questo proposito io avrei qualcosa da obiettare, ma ovviamente Ponzi lascia l'università per inseguire il sogno americano. Si trasferisce a Boston, in Massachusetts. Sfido chiunque di voi a pronunciare Massachusetts senza impappinarsi. Io ce la faccio. Siamo nel 1903 e per qualche anno il nostro Carletto inizia a fare qualche lavoro sulla East Coast. Da notare che il motivo di diversi licenziamenti è che ha truffato, tra molte virgolette, ha ingannato i propri clienti dando dei resti sbagliati. Nel 1900 Carletto, stufo di tutti questi licenziamenti e vedendo sfumare il sogno americano, si trasferisce in Canada, dove viene assunto da una banca. Era il Banco Zarossi, che offriva ai propri clienti dei rendimenti talmente alti che non era possibile coprire con abbastanza profitti. È per questo che fallisce. Piccola curiosità, il presidente della banca, il signor Zarossi, scappa in Messico e penso che sia una delle prime volte. Scusa per l'interruzione, prometto che ci metterò poco. Nella descrizione di questo video ci sono link utili sia per le fonti che per i miei social. Ricordati anche di mettere un mi piace perché altrimenti non capisco se ti piacciono i miei video. Detto questo, buon video. Volte documentate nella storia che qualcuno scappa in Messico senza aver messo incinta nessuno. Carletto a questo punto vorrebbe tornare negli Stati Uniti, ma non ha abbastanza soldi. Ed è per questo che falsifica un assegno bancario. Degli assegni ho già parlato nel video qui in alto a destra. Tuttavia viene scoperto e arrestato, come vedete bene da questa foto. Si fa pari 3 anni di prigione. Poi esce, riesce a tornare negli Stati Uniti e torna in prigione per aver favorito l'immigrazione clandestina di alcuni italiani, perché sì, all'epoca eravamo noi i clandestini. Una volta uscito dal carcere di Atlanta si ritrasferisce a Boston. A questo punto inizia a scrivere La guida del commerciante, una guida che tra le altre cose aveva anche gli indirizzi degli inserzionisti. Questa guida viene positivamente notata da una società spagnola che spedisce una lettera a Ponzi per congratularsi. Ed è qui che si è fatta la storia, probabilmente. Dentro quella busta c'era un buono di risposta internazionale, che è semplicemente un buono convertibile in un francobollo. In sostanza, questa società spagnola aveva avuto la premura di mandargli questo buono perché Ponzi avesse già il francobollo per spedirgli la guida. E qui il colpo di genio. Un francobollo americano vale molto di più di un francobollo spagnolo. E questo perché c'è una differenza tra il costo della vita negli Stati Uniti e il costo della vita nella Spagna. Tuttavia, il buono di risposta internazionale costava tanto quanto il francobollo di quel paese. Quindi, acquistato in Spagna costava un tot, ma valeva poi tanto di più negli Stati Uniti. Con un semplice esempio adesso coinvolgiamo il Giappone, che ha come moneta lo yen, e capiamo di che cosa stiamo parlando.
il Giappone produce dei buoni che possono essere trasformati in una moneta da 1 euro in Europa. Per cui nel momento in cui io ho il mio buono, vado in tabaccheria e lo cambio con 1 euro. Però quel buono era stato acquistato a 1 yen. Quello che succede è che un giapponese ha acquistato un buono con 1 yen che vale 100 yen in Europa. E fu di fatto quello che successe all'epoca. Nessuno ci faceva caso perché i francobolli costavano veramente poco. Una volta rivenduti i francobolli, quindi ci sarebbe stato un profitto altissimo e privo di rischio. A questo punto Carletto fa le cose fatte come si deve. Apre una vera e propria società che si chiama Security Exchange Company e assume un sacco di agenti che promette di pagare profumatamente. Inizia poi a invitare un sacco di amici, parenti e conoscenti a seguirlo nel suo progetto. Tuttavia, per iniziare aveva bisogno di un po' di fondi, quindi chiunque fosse entrato in questo progetto avrebbe dovuto dare una somma di denaro. C'è da dire che nei primi tempi la cosa funzionò e funzionò anche bene, quindi tutte quante le persone alle quali erano stati promessi dei profitti anche molto alti furono tutte quante pagate. Fu proprio questo iniziale successo a permettere che si espandesse così tanto l'iniziativa. Quindi tutte le persone che entravano in questa impresa versavano un po' di fondi, questi fondi servivano per comprare i buoni venivano spediti negli Stati Uniti, venivano convertiti in francobolli, i francobolli venduti e così c'era il profitto. Alla gente ovviamente andavano delle provvigioni sulla vendita, quindi non la totalità dei profitti, ma una parte, una percentuale piccola. Ponzi riuscì a coinvolgere veramente tante persone. Pensate che nel 1920 a marzo il capitale era di $30.000, poi a maggio era di $420.000 e qualche mese dopo diversi milioni. Ed è qui che iniziano a crearsi le prime crepe a questo progetto. E questo perché ci sono tanti profitti, ma ci sono anche tanti costi che aumentano. E questo perché? Perché per ogni nuovo investitore vengono promessi dei profitti enormi. E capite bene che questo sistema di costi crescenti non è sostenibile. Quindi, man mano che andavano avanti, sì, entravano dei fondi perché entravano sempre nuovi investitori, però aumentavano talmente tanto le perdite che non riuscivano ad essere sanate con i nuovi fondi. È un po' come lo Stato italiano che registra delle perdite, però comunque riesce a non fallire perché entrano dei soldi dai prestiti che vengono fatti con i titoli di Stato. Se non sapete cosa sono i titoli di Stato, sempre video qui in alto a destra. La cosa più bizzarra è che il nostro Carletto continua a vivere da milionario anche se registra così tante perdite. Vive nel lusso. Anche grazie al reportage condotto dal quotidiano Boston Post, questo genere di truffa viene svelata. Gli ultimi anni di vita di Carletto non sono particolarmente interessanti. È molto più interessante però che voi mi scriviate qui sotto nei commenti se questo genere di video, nel quale prendo un po' in giro dei truffatori e guardo da un punto di vista storico la vita di questi truffatori, vi piace oppure no. Detto questo vi lascio la citazione economica, ringrazio tantissimo il canale Limonity per avermi premiato, spero di essermelo effettivamente meritato, ringrazio tutti quanti i nuovi iscritti perché ultimamente wow, veramente grazie del supporto, tantissime persone si stanno iscrivendo. Al prossimo video. Non credo alle statistiche, se non quando le ho falsificate. Winston Churchill.